Unipi per il ferno e i pipi! URA! Ferno per gli unipi! URA! Fynos! Vieni! Fynos! Buona Patti! Bravo Patti! Dai eh! Ci continuiamo! Dai dai dai! Buoni palla! Vieni! Dai dai dai! Vieni! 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 stiamo a non st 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 Ciao! Meno, meno, meno! Meno, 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 meno! Meno, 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 meno. Meno, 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 meno. Meno, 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 meno. Meno, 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 meno. Meno, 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 meno. Meno, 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 meno. Meno, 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 meno. guarda qua pedro pedro saluta gravo lele e voi dopo la partita perché? cosa ti sei fatto? ciao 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 ecco bene bene l'appunto non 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 Un per i ferni, BIP! URA! BIPIP! URA! BIPIP! URA! Parlo, per gli uni, BIP! URA! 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 Ragazzi, per il pubblico, BIP! URA! L'UNI, QUAL E' IL NOSRO MESTIERE? AU! AU! AU!